Qui ho fatto le mie verdure, sono zucchine, melanzani, peperoni e patata, è una patata, cipolla, insomma, da noi si chiama giambotta, in calabrese. E poi faccio questo, questo velo lì, velo molto buono tra l'altro, e vi faccio vedere, lo faccio in salatone, buonissimo. Ecco fatto, poi lo metto nel frigo, buon appetito ragazzi. Ma non lo so, che ne sto facendo, eh già sono caduta, guarda qua. Ma che mi devi far riprendere la spazzatura? Sì, questo velo lì è incitante, immagino, strati pericolanti mi porto, guarda se ti spezzacolo ragazzi, che mokado. E quanto sono queste scalini? E quanti sono queste scalini? Non posso passare Mi sta facendo passare, cacci Non è che non fai Ma sono ripetissimi Hai dei risotti con questo Ho proprio sotto le scoglie Ma sei impazzito No, no, no Ho paura Guarda dove ho appoggiato le mie pelle Guarda dove è sotto Mamma mi già la testa Molto spettacolo Grazie Mamma Voi non potete immaginare Quante scoglie ho fatto Andare la sopra da mano Per chi è della Calabria Siamo in un piccoletto di copanello Sperduto Che nessuno sa in queste In questi scalini che sono per crollare Ho rischiato la vita Ragazzi Ora ti porto Un po' Un po' Un po' Un po' E dobbiamo venire E dobbiamo venire Ecco Traversato tutti questi scoglie Ragazzi Stavo cadendo Per poi arrivare Per poi Poi Guarda Guarda Quattro Guarda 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 Grazie a tutti. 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 Noi eravamo la sotto, ragazzi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Qui c'era la poesia. Grazie a tutti. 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 No, sono proprio di cocco. No, ragazzi. Sono solo di cocco. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Michelangelo di cocco. Ciocco. Grazie a tutti.